Non mi fare lo scherzo come le altre volte. Che Avevo poi... perso tutto. Benvenuti nell'onda della stella gialla. Benvenuti. Ciao a tutti. Ciao Donato. Ciao Ciao. Moonchild. Ciao tesoro, come stai? Tutta Io gialla. benissimo, assolutamente sempre benissimo, lo sai. Meravigliosa. Un secondo solo che condividiamo un attimo. Mhm. Mentre i gatti di Donato si stanno uccidendo disperatamente. No, in questo momento dai, sono tranquilli. È lì, Pazu, e si vede nella mia sinistra che... Sì, adesso Yeshu non c'è, quindi è tranquillo. Ma siamo sicuri che siamo in diretta? Sì. Sì, siamo in diretta, tesoro, siamo sicurissimi di essere in diretta. Vedo Ketty, infatti. Ciao. C'è, se c'è. Ciao Sì. Katy. Mi sa che sia lei. Eccoci qua. Ciao. Eccoci qui. Allora, intanto benvenuti nella casa, come sempre, nella casa di Ra Luxor e a Berlino da Moonchild. Voi sapete che noi vi parliamo da due poli opposti, dal calore e dalle stelle meravigliose che ci sono sopra di me. Nord e sud, praticamente. E Donato invece vi parla da molto in alto. Dal nord, Io esatto. sono di fronte al deserto, di fronte alla Valle delle Regine e questa montagna sacra che amo profondamente, che non posso fare a meno di innamorarmi ogni sera di più. Che presto raggiungerò quest'anno. Verso la fine dell'anno perché è troppo caldo per te. Sì, infatti. Adesso. Però non vedo l'ora, guarda. Anche noi non vediamo l'ora di accoglierti assolutamente Di con tornare. tutte le novità e i cambi che ci sono stati. Esatto. Bene. Com'è andata l'onda dell'Aquila? Raccontaci, Donato. Guarda, questi voli pindalici mi hanno un attimo... mi hanno scatenato vertigini in mani. Perché da bravo dragone non sei abituato nelle alte vette. No, non sono per le alture, io vado più facile dentro le caverne, dentro i miei tesori nascosti. Guardate quanto è bello oggi il mio Moonchild, con le fiori tra i capelli, veramente mi ha rubato la scena perché... È che, sai, la stella bisogna abbellirsi in qualche modo. Siccome non c'ho niente di giallo, oggi ero in questo prato stupendo, c'erano questi favolosi piscialetto e poi il mio amuleto di fiorellino giramondo con suo specchio annesso che è il suo... è la sua sfida spettrale proprio della stella, quindi ho detto è perfetto. Bene, vedete com'è romantico questa sera il nostro Moonchild e questa Sì. sera ne vedremo delle belle. Allora, benvenuti nell'onda della stella gialla, la bellezza, l'arte e tutto ciò che risplende dentro di noi. Quindi spero che qui nella scorsa onda voi abbiate volato alti alti come le mie aquile. Avete Sono fatto degli un'aquila e adoro atterraggi volare. e E che gli atterraggi. atterraggi siano stati morbidi, veloci e siate ripartiti subito per tornare a vedere questa visione. Siamo in un momento, ovviamente, adesso scherzavo, ma veramente potentissimo, come sapete, in mezzo al corridoio di Eclisse, c'è un movimento dentro ognuno di noi molto potente per questa, in attesa di questa nuova eclisse, questa full moon in Scorpio, che io amo, questa luna di sangue, ovviamente da brava scorpione, adoro.
ma che ci sta portando veramente tante cose, tante Preparato emozioni. tutti i pannoloni, che così. Donato ha comprato la scorta di pannoloni, è pronto per questa full moon. Per fortuna questa full moon non mi casca sui miei gradi, almeno è alla fine dello Scorpione. Ma Io ti casca, non ti preoccupare. Ti cascherà da qualche parte, amore. Lo sai che ti cascherà da qualche parte. lo dici tu, non posso che non crederci, infatti. Ma certo, perché sta coinvolgendo tutti, qualsiasi persona, tanto lo Scorpione l'abbiamo tutti da qualche parte. E quindi benvenuta a questa stella e questa bellezza e questa luce immensa che abbiamo dentro, che io spero che ognuno di voi possa darsi il permesso di portare fuori, di illuminare qualsiasi punto sia, anche se è un punto di buio, ma di portare proprio la propria luce che abbiamo dentro di noi, no? Tramite il nostro cristallo centrale, di farlo brillare, spero sia veramente questo. Io inizierei sempre con l'affermazione di oggi, e quindi vi pregherei un attimo di fare un grande respiro con me, Donato, con questo fiore, questo specchiettino, per favore stai con noi, non ti rimirare troppo nello specchio. Facciamo un grande respiro e sentiamo l'energia di questa onda. Io unifico per infondere bellezza, attraendo l'arte, sigillo la riserva dell'eleganza con il tono magnetico del proposito. Sono guidato dal mio potere duplicato. Respiro e vorrei anche leggervi quest'altra affermazione. Inizia la pratica costante dell'armonia quotidiana per sincronizzarmi con i miei talenti. Credo che questo sia la cosa più bella di questa affermazione, è armonia, quello che mi viene da condividere con voi, grande armonia. E portate in questa stella, questi 13 giorni, questa energia in cui stiamo entrando, veramente, portate armonia dentro di voi, qualsiasi sia il vostro momento, qualsiasi siano le vostre emozioni, qualsiasi cosa state vivendo, veramente portatevi, cercate di armonizzarvi semplicemente, come dico sempre, cercando di splendere per chi siete, non importa qual è il momento, ma lasciate che la vostra luce veramente possa illuminarvi la strada, possa illuminarvi il cammino, possa aprirvi nuove porte, nuove idee, qualcosa che è assolutamente per voi. Che cosa è per me? Chiedetevi questo, cosa è per me? Cosa risuona veramente con la mia luce? Con la luce di questa bellissima stella che ci accompagna in questi giorni. E lasciamo che questa stella, come una stella cometa, illumini veramente questa strada, questo cammino. E semplicemente siate voi stessi, semplicemente siate felici, come vi dico sempre. Vediamo un pochino che cosa porta questa onda della stella gialla nei prossimi 13 giorni, dal Ki 248 al Ki 260, questo meraviglioso Sole cosmico che io conosco bene, fa parte della mia family, il Sole. Siamo alla fine qua, siamo vicini al parto. Vediamo. Allora, esattamente, questa onda della stella ci parla di armonia, di portare balance in tutta la nostra vita, in tutte le aree della nostra vita, mettendo veramente come tutto in un grande infinito, una grande danza, affinché tutto possa esistere, coesistere, danzare nello stesso momento, e ci fa scoprire quali sono i nostri attaccamenti, che cosa ancora ci tiene legato, affinché noi possiamo liberi di risplendere per quello che siamo. Quindi ci chiede di affidarci a noi stessi, di affidarci a qualcosa veramente di più grande, e semplicemente di lasciare andare quelle corde e darci il permesso di
smettere di essere prigionieri, darci il permesso ehm, di vivere semplicemente come siamo. Quindi affidatevi a questa stella portando questa grande armonia. Eccoci qua. Bene, questa onda della stella oggi ci chiede, ci fa fare come veramente un cambio. È come se ci dicesse, bene, fino ad oggi hai fatto tantissime cose, hai visto e hai sperimentato dentro di te moltissimo. Sei stato all'interno di attaccamenti, di strade, hai provato, riprovato, sei tornato indietro e hai deciso di andare avanti. Bene, ora è giunto il momento con questa stella di iniziare veramente qualcosa che è un ordine cosmico che è dal cielo alla terra, dalla terra al cielo, come se tutto dovesse veramente ritornare armonico. Io potessi camminare e darmi il permesso di essere assolutamente in armonia, di essere giusto dove sto camminando, in qualcosa che è completamente nuovo, che mi permette di reinventarmi, mi viene da dirvi, ok? E ci dà il permesso, ci daremo il permesso proprio di scoprire quali sono le nostre emozioni, quali sono i nostri dream, i nostri sogni, qual è veramente quella cosa che per noi conta moltissimo, dove vogliamo andare, quel sogno, quel progetto che tanto vogliamo fare ma che non abbiamo avuto il coraggio nemmeno di confessarci, ma che ora con questa stella appare, come se le nebbie si aprissero e il castello di Biancaneve, di Cenerentola, apparisse davanti a noi. E noi volevamo proprio entrare lì con tutte quelle guglie di cristallo, in tutta quella meravigliosa architettura, perché lì dentro una di quelle stanze c'è qualcosa che dobbiamo ricevere, c'è qualcosa che dobbiamo avere, c'è qualcosa che è nostro, che va recuperato per finire questo computo, questi 13 giorni. E quindi lo andiamo a riprendere. A quel punto noi quando andremo a prendere quella parte che è nostra, assolutamente, noi ci sentiremo assolutamente nel posto giusto e finalmente è come se scoprissimo, dandoci il permesso, che siamo assolutamente nel nostro centro, che non ci serve tanto altro, non dobbiamo correre per prendere delle cose fuori, ma che semplicemente dobbiamo essere noi stessi. E lì c'è tutto quello che ci serve, c'è la connessione tra cielo e terra, possiamo connetterci alla terra, ricevere e anche trovare pace, mi viene a dirvi, trovare armonia, trovare pace, trovare quella grande connessione dove tutto è uno, ma perché noi ci permettiamo di unirci a noi stessi, alla più grande parte di noi stessi, la parte alta e la parte che è qui sulla terra, il nostro spirito e il nostro corpo in uno. A quel punto noi siamo. E a quel punto il passato non conta più. Tutto quello che è stato prima è stato un grande insegnamento, noi abbiamo imparato tutte queste lezioni, abbiamo capito come dovevano essere. È stata una grande lezione per alcuni, è stata molto difficile, ma ora io mi do il permesso di andare dove quella stella, vi ho detto prima, quella luce vi sta illuminando, la luce che voi avete dentro sta illuminando quel cammino e io mi permetto di camminare in quel cammino e in quel cammino a quel punto mi si mostrano assolutamente tutti i miei attaccamenti. Quante volte non ho lasciato andare, quante volte mi sono attaccata come una cozza a delle cose che erano finite, avevano finito il suo tempo. Ci sono cose che finiscono il loro tempo e quando finiscono il loro tempo vanno lasciate andare, perché qualcosa di nuovo possa entrare nella nostra vita, perché qualcosa di migliore per noi possa nutrire la nostra vita, il nutrimento per l'anima. La nostra anima ci sta chiamando a questo, nell'affidarci, a lasciare andare
tutti questi attaccamenti e illumina proprio questo. E a quel punto voi saranno i giorni vi renderete conto che, cavolo, ma sono ancora qui che trattengo queste cose, sono finite, sono cose del passato, non esistono più, perché io mi riconosco, perché io so chi sono, perché io lasciando andare, affidandomi assolutamente, scopro che cosa sto portando qui, che cosa facevo nelle altre vite, che cos'è la mia conoscenza, la cosa che mi piace di più fare. Chiedetevi questo, cosa mi piace di più fare, cos'è la cosa che quando la faccio veramente io sono felice di farla ed è questo quello che voglio fare, quello che voglio portare nel mondo. E fate quella cosa, quello sarà il vostro lavoro, quello sarà il vostro obiettivo, quello sarà quella luce che la stella illumina. Ok? E a quel punto io rimango semplicemente, ho capito che cos'è che devo mostrare, ho capito che cosa mi fa stare bene, cosa nutre me stesso. E a quel punto io rimango un canale tra cielo e terra. E a quel punto posso permettermi di fermarmi e di respirare. A quel punto non uso la forza, ma uso la dolcezza, uso l'amore, uso l'apertura del cuore, perché il mio cuore sta illuminando la mia strada. E a quel punto mi si mostrerà tutto davanti a me e sarà molto veloce poter andare. E sarà anche molto veloce il vedere le cose da un altro punto di vista, il cambiare opinione. Cambio opinione, cambio modo di vedere le cose. Perché fino all'altro giorno avevo talmente tanti attaccamenti, tante cose che tenevo in mano, che ero talmente occupato a tenere tutte queste cose che non vedevo chiaramente che davanti a me c'era qualcosa di nuovo. E davanti a me c'era esattamente ciò che è assolutamente per me un nuovo modo di mostrarmi, un nuovo modo di essere, un nuovo modo di essere al centro, un modo di essere. E a quel punto io mi riconosco. Questa stella diventa un sole, come vi dico sempre, il sole di Sirio, diventa un sole che illumina. La stella di Sirio illumina. E io mi vedo e posso assolutamente mostrarmi su quel sole, posso farmi vedere da tutti, posso portare il mio progetto nel mondo, posso manifestarlo nel mondo, posso raccontarlo al mondo senza sentirmi meno, senza sentirmi non giusto, senza sentirmi non al posto giusto. Questo è quello che la stella farà in questi 13 giorni. E a quel punto la mia visione è ben chiara, perché io mi riconosco, so chi sono, e a quel punto so dove devo andare, so cosa devo tenere e so come lo devo fare, so che l'eleganza, il mio portamento, il mio modo di essere sarà vincente in questi 13 giorni, perché io porterò esattamente una visione che non si manifesterà subito, ma che inizierà poi nell'onda dopo. Perché però mi sarà ben chiaro che cosa devo fare, mi sarà ben chiaro la mia anima dove mi sta portando, mi sarà ben chiaro io di cosa voglio nutrirmi, sia a livello fisico per il vostro corpo, sia a livello spirituale. Cosa mi fa bene, cosa voglio portare. A quel punto quella strada inizierà veramente a partire molto velocemente e voi potrete camminare veramente e sarete sicuri che quella è la vostra strada, sarete sicuri che quello è il vostro obiettivo dove volete andare e siete sicuri che avete a disposizione tutto. Avete a disposizione tutto ciò che vi serve, non vi manca assolutamente niente, dovete solo darvi il permesso di poter camminare in quella strada, poter semplicemente essere, di potervi mettere in gioco. Ma mi metto in gioco illuminando me stesso, metto in gioco veramente con tutto me stesso, metto in gioco il mio corpo fisico, il mio spirito, la mia anima. Sono assolutamente unito. Tutti i miei corpi sono allineati, mi posso mostrare nella mia bellezza, nella mia completezza, mi viene da dirvi. E a quel punto io inizierò a fare un cammino, perché saprò che cosa devo manifestare, saprò che cosa devo tenere, saprò come voglio fare le cose. E alla fine di questa onda, prima cammino, inizio camminando nella nuova strada
e alla fine porto nella nuova strada solo ciò che mi fa bene, ciò che è consono con me, quindi questo sole cosmico finirà assolutamente, per finire tutta una serie di cose, per lasciarne andare e per camminare in quello che veramente io sono, semplicemente. E semplicemente nella vostra luce, in quella stella che illumina, come vi ho detto, voi stessi, solo voi stessi. Grazie. Andiamo a vedere quali sono gli aiuti questi 13 giorni, questa onda della stella. Mie bambole egiziane. Guardate, perché tutte le volte non so dove devo mettere. Eccola qui, le sacre proposte. Le relazioni, il cielo e la terra, la dea Nut, la dea del cielo, e Geb, il dio della terra. Quindi una grande unione tra il cielo e la terra. Questa stella ci porta a riunire, come vi ho detto prima, il nostro spirito e il nostro corpo nella luce immensa di questa bellezza, di questa arte, di ciò che veramente noi siamo. Ed è la creazione proprio delle proposte sacre. Proprio l'onorare, questa è una cosa molto importante che vi dico sempre e continuerò a dirvela fino all'infinito, perché per me è assolutamente importantissima. Onoratevi e che fate una cerimonia per voi stessi. Queste sacre proposte, queste unioni divine, queste nuove famiglie che si stanno creando, sono famiglie divine, non è soltanto la nostra famiglia d'origine, ci sono relazioni di amicizia, di anima, di nuove amicizie che si stanno creando insieme. Queste onoratele, sono sacre veramente, quindi che sia veramente qualcosa che sia come un cerimoniale. Quindi questo vi dice assolutamente, vedete, di fare, di portare questa sacra unione tra il cielo e la terra, che tutto diventi veramente sacro. Per le persone che avete intorno, se le riconoscete come la vostra nuova famiglia, se le riconoscete come persone importanti della vostra vita, abbiate veramente il coraggio di onorarle. Queste sono veramente importanti. A me sta capitando con una meravigliosa famiglia che ieri avevo qua e ho cucinato la pasta italiana con il meraviglioso sugo alla bolognese ed è stato tutto molto easy, molto semplice, con un folle amore, senza bisogno di fare niente, semplicemente eravamo noi stessi e basta, onorando semplicemente il fatto di stare insieme, famiglie che si creano. E guardate che cosa, le carte del sole e della luna, sabato fare il silenzio interiore. Quindi proprio questo grande onorare, questa grande onorare, nel grande silenzio. Scusate. E rimanete nel silenzio e sentite questa unione, perché voi vi unirete alla fine di questa onda con tutti le vostre parti. Questi 13 giorni ci portano a conoscerci profondamente, a darci il permesso di essere semplicemente chi siamo e a portare, come dico sempre, questo grande amore, perché la chiave di tutto è l'amore per noi stessi. Se voi vi amate profondamente, se voi vi onorate, se voi vi veramente vi date il permesso semplicemente di essere uniti, tutto intorno a voi cambia, fidatevi, ve lo dice una che ha fatto un grande cambio nella vita e che la mia vita è cambiata completamente. Non avrei mai pensato di essere dove sono in questo momento e nel modo in cui sono e tutto quello che mi sta arrivando, quindi ringrazio veramente tutte le persone che mi seguono, tutte le persone che mi scrivono, grazie, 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 vi amo tutti voi, sapete che vi amo e la chiave nel vostro cuore, così è, non ci sono altre parole. Siate con l'amore, perché quella chiave è la chiave che può veramente aprirvi quello scrigno dove tenete ancora tutti i vostri tesori dentro. Quindi vi auguro una buonissima onda, vi auguro di risplendere della vostra luce, vi auguro che la stella Sirio scenda su di voi, illumini dal vostro cuore
e illumini la strada che dovete percorrere e semplicemente siate voi stessi. Datevi il permesso di guardarvi intorno e riconoscere le anime che stanno camminando con voi e insieme onoratevi e grazie. Grazie mille. Grazie. Grazie a te Donato, grazie. Perfetto, dunque, allora addentriamoci un po' nel percorso di questa onda che è la numero 20 del computo, quindi siamo proprio alla fine, siamo quasi al traguardo e siamo proprio veramente come se da qui si iniziassero a rompere le acque, perché appunto questa nuova vita, perché il computo, essendo di 260 giorni, è proprio praticamente identico quasi ai 9 mesi della gestazione della vita, e quindi è un momento molto delicato. Non a caso, infatti, qui arriviamo proprio alla stella, che è proprio di il colore giallo, come potete ben vedere. E qui abbiamo appunto l'energia quindi del frutto, di portare a frutto tutto il percorso, tutto quello che abbiamo sperimentato, tutte le permutazioni di tutti i 20 glifi, e quindi c'è un grandissimo carico di informazioni, di consapevolezza che portiamo appunto in uscita verso proprio una nuova appunto parte di noi che esce, e infatti l'intento primario è quello proprio di ritrovare questo sole che abbiamo dentro, cioè la stella che comunque dal caos diventa un sole che emana calore, emana informazione, emana proprio il nutrimento che ci serve per tornare appunto a vivere nella carne e in qualsiasi forma di vita. Comunque il sole è sempre presente ed è essenziale, no? Quindi dobbiamo proprio cercare di trovare e riconnetterci con questo nostro sole interiore, perché alla fine poi dopo da lì c'è appunto il salto verso di nuovo il numero 1, e c'è proprio la riconnessione con il drago, che è la vita, la nascita per la nuova vita. Quindi prima di fare ciò dobbiamo prima raccogliere tutti i nostri talenti, dobbiamo riuscire a risplendere appunto di luce propria, quindi riconoscere, riscoprire e accettare i nostri valori, le nostre visioni, i nostri desideri, i nostri sogni più grandi. E tutto questo chiaramente attraverso la creatività, l'armonia, cioè l'ingegno, lo sbuzzo, cioè la stella è proprio l'artista, è governato comunque dall'energia di Venere, insieme al suo alleato che è la scimmia blu. E qui abbiamo stranamente nell'albero cosmico galattico siamo nella quinta dimensione, che in realtà è il maschile sacro, e quindi in realtà questo ci comunica anche altre cose, perché è importante e comunque anche vedere la prospettiva da un'altra direzione, ecco. Tutto questo appunto dobbiamo avere proprio il coraggio di osare, di esprimerlo e di trasformarlo, affinché possa essere appunto un servizio universale, così come fa il sole, che appunto nutre, illumina e dà vita, cioè aiuta a creare la vita indiscriminatamente. Quindi per questo che appunto oggi, con appunto il glifo della stella magnetica di oggi 248, cerchiamo di attrarre tutto questo proposito. Per farlo abbiamo l'aiuto appunto, come dicevo, della scimmia, la sua alleata, che ci aiuta ad accettare comunque il cambiamento, accettando il gioco in leggerezza della scomodità, anche a volte dell'illusione, che comunque crea quella magia propria della scimmia,
che serve per smontare quello che è superfluo, quello che è effimero, e quindi nella totale fanciullezza, comunque appunto tornare a quella fanciullezza vuol dire proprio tornare alla magia, la magia che a cui il bambino è connesso continuamente. Poi abbiamo appunto l'aiuto della guida, che è appunto sopra, ed è siamo noi stessi, cioè è sempre la stella, quindi coerenza totale, fedeltà totale alla propria armonia, al proprio diciamo alla propria visione, cioè al vedere quel disegno, quel progetto come noi lo desideriamo, ed esserne fedele e coerenti il più possibile, quindi può essere guidato solo da se stessa. La sfida poi abbiamo, che è lo specchio che ci sfida ma ci fortifica anche, e ci fa entrare appunto in questo infinito riflesso, che non sono altro che le persone che incontriamo, le situazioni, e cerchiamo appunto di svegliarci a questo, cerchiamo di non ripetere o imitare un qualcosa per ottenere un qualcosa, cioè un abbellimento effimero è questo, cioè io mi rendo bello per comunque non essere rifiutato, per essere accettato e non essere rifiutato, quindi non essere giudicato. Ecco, bisogna cercare di ottenere la visibilità, però nella purezza e comunque nell'intento, diciamo, sano, ecco, della questione. Poi dopo abbiamo l'occulto, che appunto sta sotto la stella, e questo è il viandante dei cieli. E qui spaziamo all'interno del contenuto di quello che appunto vogliamo portare fuori attraverso questo messaggio, che è lo strumento, è l'opera d'arte in sé, e quello che appunto vogliamo creare per apportare un messaggio, portarlo in una zona scomoda, inconsueta, e quindi cercare di trarre, diciamo, o comunque comunicare e trasmettere la metafora e tutto ciò che appunto il contenuto dell'opera in sé e dell'atto di bellezza va esplorando. Quindi questo è, insomma, partiamo così da oggi. Dopo proseguiamo appunto con la sfida, diciamo numero 2, cioè che è il tono lunare, ed è la luna rossa, che è la 249, e qui ci fa appunto, ci comunica che dobbiamo entrare all'interno delle nostre acque emozionali, per appunto renderle più limpide possibile, cercare di sentire fino in fondo quello che ci crea scomodità, che ci crea insicurezza, e cercare di rendere trasparente e di pulire tutta questa melma, queste incrostazioni, e quindi cercare di portare in bellezza addirittura anche questa sofferenza. Queste lacrime possono trasformarsi e diventare in realtà diamanti, e possiamo indossarle e possiamo quindi farcele amiche per riuscire a capire e comprendere qual è il disegno, diciamo, iniziale. Nel giorno poi 3 abbiamo il cane elettrico bianco, che è il 250, e con il cane abbiamo la possibilità di attivare proprio un senso di compassione e di amore infinito, proprio appunto, che è il grande, diciamo, il grande dono che ci offre il cane, e che offre, diciamo, a noi stessi in primis e poi agli altri, per attivare questo tipo di comprensione profonda, e questo supporto che dobbiamo appunto trarne per accogliere e donare tutto ciò che c'è di bello in noi, e tutto ciò che c'è di bello negli altri, per assorbirlo. Dopodiché abbiamo la scimmia autoesistente blu, 251, tono 4, autoesistente, quindi ci chiede di dare appunto la forma, come dicevo prima,
e la misura alla magia dell'arte, quindi ciò che si trasforma in oggetto o appunto materia, cioè quali schemi appunto dobbiamo seguire e quali strumenti possiamo usare per giocare appunto con queste trame che possono cambiare continuamente. E qui abbiamo appunto la possibilità di smontare tutto il preordinario e di appunto ritrovare l'essenza magica appunto manifesta nella materia. Dopodiché abbiamo, dopo la scena abbiamo l'umano intonante, giallo 252, che ci aiuta ad attivare invece il potere, ci offre appunto l'influenza giusta per l'ottenimento della propria volontà, cioè però in totale libertà, quindi libertà di volontà e senza nessuna interferenza esterna e nella totale appunto coerenza e saggezza personale individuale che è assolutamente connessa al progetto sognato e iniziato. Qui appunto possiamo capire come dargli l'input diciamo per farlo partire, per fargli prendere una direzione e farlo splendere sempre di più. Nel giorno 6 poi abbiamo il viandante dei cieli rosso, ritmico, che è il 253. Qui abbiamo un senso di appunto organizzazione e armonia, diamo proprio un equilibrio a questo percorso, a questo viaggio esplorativo verso l'esterno che dobbiamo intraprendere con la giusta appunto vigilanza e la giusta monitorazione abbiamo appunto il potere di abbellire questo percorso, questo cammino e renderlo proprio, cioè dargli comunque un tocco originale di bellezza, appunto di essenza propria che è diversa da quella di tutti gli altri, quindi esplorando l'ignoto e cercando appunto di essere accolti così come siamo, con la bellezza che ci distingue dagli altri. Nel giorno 7 invece abbiamo il mago risonante bianco, qui il tono 7 appunto siamo nel cuore dell'onda 254 e qui infatti ci connettiamo al cuore che ci può appunto creare lo strumento giusto che potrebbe essere un pennello, come appunto è in realtà la bacchetta magica proprio dell'artista, no? E quindi attraverso di essa noi creiamo ed emaniamo appunto queste frequenze, questa energia che deve cercare una sua struttura nella terza dimensione. È assolutamente nel non tempo, quindi senza una collocazione strutturata, diciamo imposta, ma libera, con una propria luce, una propria modalità, una propria tempistica e quindi con questo riusciamo ad illuminare sempre di più l'opera che questa bacchetta, come fosse una lancetta, scandisce questo battito del nostro cuore che è appunto in sintonia, in sincronia con ciò che desideriamo e ciò che vogliamo realizzare, ciò che noi portiamo appunto di bello da noi stessi. Nel giorno 8 invece c'è l'aquila galattica blu e qui abbiamo appunto il tono galattico, quindi ciò che abbiamo affrontato nell'onda scorsa e siamo dovuti salire, ridiscendere. Ora qui abbiamo ottenuto l'ampliamento, quindi l'ottava alta di queste visioni che ci ha regalato l'aquila e siamo andati oltre i confini,
oltre i soliti panorami, e quindi adesso l'orizzonte è sempre più chiaro di fronte a noi e abbiamo appunto raggiunto una certa pace interiore che ci connetta appunto ad essere più in linea con i nostri bisogni reali, diciamo, e non solamente quelli che vediamo sempre magari irraggiungibili o non riusciamo a comprendere. Nel giorno 9 abbiamo invece il guerriero solare giallo 256 e qui pulsiamo un'intenzione appunto di portare nella realizzazione fisica con il coraggio, con appunto osare proprio trovare questo antidoto e questa giusta medicina che serve al guerriero per sconfiggere le proprie paure e leggere quindi poi dopo la propria verità, ciò che veramente, quello per cui veramente noi combattiamo, quello che veramente noi vogliamo raggiungere per portare poi alla tribù e quindi renderlo, diciamo, fruibile per tutti. Quindi dobbiamo avere delle certezze sane e comunque che si connettano sempre all'amore, all'armonia e alla bellezza della nostra stella interiore, appunto. Nel giorno 10 poi abbiamo la Terra planetaria rossa 257 e qui qua c'è proprio una scossa proprio dal profondo. La Terra planetaria ci dà la possibilità di intercettare e di risincronizzarci e manifestare appunto questa alta connessione invisibile, anche telepatica molte volte, che ci porta a poter navigare più facilmente attraverso gli eventi, attraverso i segni che ci arrivano, attraverso i numeri, attraverso tutto quello che viene dalla natura e che possiamo leggere come messaggio importante che il pianeta ci sta trasmettendo. E qui abbiamo veramente questa possibilità di camminare al suo ritmo, sentendo questo nucleo e camminando in bellezza sulla Terra, appunto. Nel giorno 11 lo specchio, ecco, lo specchio spettrale, che è quello dentro il mio amuleto di fiorellino, giramondo, che è proprio esattamente il tono di sfida, di specchio, cioè che è proprio la sfida della stella, quindi è favolosa sta cosa che ho trovato qui dentro. E qui abbiamo solo tu, amore, solo tu. la sincronia e la magia delle cose era già lì. Era lì, pronto. E quindi l'ho indossato. Dunque, quindi qui abbiamo appunto la coltre, il velo di Maya che si dipana. Qui abbiamo appunto la possibilità di vedere attraverso, al di là di questo velo, quello che questo specchio ci vuole in realtà mostrare, che non è appunto ciò che pensavamo di essere o che esteriormente possiamo portare, possiamo diciamo, pensare di portare agli altri. Qui andiamo dietro, andiamo sotto e proprio ci spogliamo, diventiamo proprio, ci denudiamo a noi stessi e anche proprio senza nessun filtro siamo esattamente di fronte a questo specchio che ci riflette appunto questa infinita bellezza che noi emaniamo ed è quella interiore che appunto serve e che vogliamo cercare poi di proiettare e di raccogliere anche attraverso gli altri. Nel giorno 12 abbiamo la tempesta blu cristallo, tempesta cristallo blu, 259. E la tempesta cristallo ci aiuta ovviamente nella trasformazione, una trasformazione di tipo collettivo, autogenerante, quindi ognuno
emana e splende in una maniera differente, ognuno porta un colore diverso, ognuno porta la propria forza, la propria potenza, la catalizza per i fini più sacri a se stessi, per il proprio disegno. Quindi questo caos da cui proviene questa stella arriva sempre più vicino a capire che appunto il suo destino è quello proprio di diventare il sole nutriente di se stessi e poter quindi cambiare il mondo poi in esterno, cambiare le persone, cambiare il collettivo attraverso la bellezza, attraverso l'arte, attraverso questo generare arcobaleni, che è quello che fa la tempesta, quindi dipingere questi arcobaleni attraverso questa tempesta. Nel giorno 13 infine il sole finalmente cosmico, e qua siamo proprio alla fine del computo, e qui sarà molto molto forte, e dobbiamo proprio accogliere, sentire sempre più fortemente questo nucleo fortissimo, che non è altro che poi la pancia del drago, perché è proprio lì per uscire e ritornare alla fonte, quindi tornare alla vita, può rinascere e cioè possiamo appunto rinascere e possiamo emanare tutte queste informazioni che abbiamo accumulato e abbiamo introiettato, abbiamo assorbito in tutto questo computo, tutti gli insegnamenti di ogni archetipo che ci ha dato, qui sono tutti concentrati, qui tutti i soli della galassia che l'uno all'altro si trasmettono le informazioni e tutte le memorie stellari dei popoli delle stelle, di tutto ciò che noi portiamo nel nostro DNA come informazione, e siamo pronti a ritrasformarlo in carne, poi saremo pronti insomma a trascendere tutto questo per donarci di nuovo al pianeta, al pianeta che ci accoglie. E qui è bellissimo perché c'è proprio questa forza cosmica, questo concentrato di forza cosmica che ci fa fare questo salto dentro la carne, quindi dentro un nuovo essere che poi sarà ovviamente il drago magnetico. Benissimo, perfetto, siamo arrivati alla fine. Adesso vi leggo il poema galattico stupendo di José Argüelles, Valum Votan, che aveva appunto sognato e descritto e canalizzato come essere appunto l'artista. Il numero è numero 8, quindi già l'8, vedi, ci parla dell'ottava galattica, quindi superiore. Io sono l'artista codificato dalla stella gialla. 8 è il numero che apre il mio portale. Le risonanti frequenze sono la paletta dei miei colori, per armonizzare secondo i più profondi impulsi dell'universo. Osa essere bellissimo, io sono l'eleganza dell'illuminazione. Attraverso la mia arte coloro il tuo mondo. Io sono l'arcobaleno nel tuo giorno e il tuo bagliore lunare della tua notte. Io sono l'artista, tutto ciò che faccio si origina dalle stelle. Essere stellare, bambino delle stelle, cantante delle stelle sono i miei nomi. Io sono l'accordo galattico che risuona dalla chiave cosmica. Io invento le canzoni e recito la promessa cristallina che viaggia negli infiniti Zuvuya, le meraviglie delle armoniche in costante espansione. Conoscermi è navigare l'infinita canzone fino al maestro artista di tutta la creazione. Grazie Donato, grazie Monchael, grazie. Due stelle avete davanti a voi. Uomo e ogni donna. Ogni uomo e ogni donna è una stella, ed questa è una frase di Aleister Crowley che volevo dire, che è meravigliosa, e quindi tutti noi abbiamo questa stella. Vi auguro di trovare la vostra luce appunto primaria della vostra stella interiore. Grazie mille, e quindi ricordatevi, risplendete della vostra luce, lasciate che la vostra stella illumini anche il buio proprio più profondo
in questo momento state attraversando. E Esatto. tutto ha un senso, tutto ha un perché, e questa luce sicuramente porterà una nuova coscienza, un nuovo modo di vedere, una nuova visione, quindi andate oltre, continuate il vostro cammino e grazie sempre di ascoltarci. Voi A voi sapete per che essere. quando avete bisogno di noi sapete dove siamo, condividiamo Esatto. sempre queste, sapete, le nostre visioni con un grandissimo amore e siamo molto felici di poterle donarle al mondo e spero che vi siano utili e buoni 13 giorni, buona eclisse di luna in Scorpione, questa eclisse di Già, sangue. infatti. Che sarà all'interno di questi 13 giorni, proprio con la stella, quindi diciamo che i presagi sono meravigliosi. Non mi ricordo quale tempo è, però È dovrebbe lo essere. specchio spettrale, my love. Guarda, vedi, preciso, proprio veramente lì bisogna. Preciso papam. La sfida Pazzesco, della esatto. sfida della sfida. Il Di tuo fronte alla. fiorellino che hai al collo, amore. Esatto, nello specchio. È qui, trasformiamoci quindi nei nostri fiori. Trasformiamoci, guardiamo e andiamo dietro allo specchio, come dico sempre, guardate dietro allo specchio e ci sarà una surprise, un nuovo modo di vederci. E grazie a tutti, che questa stella meravigliosa, io ovviamente chiamo sempre il mio Sirio, vi illumini. E io vi bacio e grazie a tutti, vi mando un immenso amore da qui, dalla mia meravigliosa terra del deserto e abbraccio tutti, buoni 13 giorni, buon percorso, buon tutto, vi amiamo follemente, sempre vi amiamo. Grazie. Siate bellissimi, siate bellissimi. Siete bellissimi, non siete già bellissimi, solo vi dovete guardare in un modo diverso, non avete bisogno di altro, dovete solo rendervi conto di quanto state riducendo, avete questa luce meravigliosa, quindi splendete, semplicemente splendete, non avete bisogno di altro. Buona serata e grazie a tutti, ciao Donato, voglio bene, Buonanotte a tutti, ciao. Ciao.